Welcome friends, let's learn Italian. Today we are going to see io sono means I am phrases in Italian. Io sono I am. Io sono stanco. I am tired. Stanco means tired. मराठी मीनिंग मी थकलेलो आहे. Io sono occupato. English I am busy. Io sono I am occupato means busy. मराठी मीनिंग मी व्यस्त आहे. I am means मी, व्यस्त means busy. Io sono qui. Io sono qui. I am here. Qui means here. मराठी मीनिंग मी इथे आहे. आय एम मी, हेअर मीन्स इथे. इओ सोनो इमोटिव्हो फॉर मेल और इओ सोनो इमोटिव्हा फॉर फीमेल. इंग्लिश मीनिंग आय एम इमोशनल. मराठी मीनिंग मी भावनाशील आहे. इमोशनल मीन्स भावनाशील. इमोटिव्हो मीन्स इमोशनल. Io sono sentimentale. English meaning I am sentimental. Sentimentale generally used for soft emotion for family. That is io sono sentimentale. I am sentimental. In Marathi meaning मी भावनिक आहे. The sentimental same meaning like emotional. Sentimental means भावनिक in Marathi. Io sono in salute. Io sono in salute. English meaning I am in health. मराठी मीनिंग मी आरोग्य संपन्न आहे किंवा मी आरोग्यमय आहे. सालूट मीन्स हेल्थ. आरोग्य संपन्न मीन्स हेल्थ इन मराठी. Io sono sano or for male. Io sono sana for female. मराठी इंग्लिश मीनिंग आय एम हेल्दी. मराठी मीनिंग मी स्वस्थ आहे. हिअर वी ऑल्सो कॅन यूज आरोग्य संपन्न. मी स्वस्थ आहे आणि आरोग्य संपन्न आहे एकच अर्थ आहे. Io sono in ottima forma. Io sono in ottima forma means I am in great shape. Ottima means great, forma means shape. Io sono in ottima forma. मराठी मीनिंग मी खूप छान आकारात आहे. This is the io sono sentences for beginners. Io sono stanco. Io sono occupato. Io sono qui. Io sono emotivo. Io sono sentimentale. Io sono salute. Io sono sana. Io sono in ottimo forma. Thank you friends.